Questa settimana vi presento una raccolta di poesie di Fabio Forgione. Fabio Forgione è un autore di padre italiano e madre francese, vive in Francia, nel Var, ed è un insegnante, un professore di italiano e inglese, e però è anche un grafico. E difatti ha realizzato lui la bella grafica di questa copertina che si intitola Costruzione della memoria ed è veramente rappresentativa di una dolcezza struggente, di forza, di solidità perché ci sono dei bastioni, ecco così, e nello stesso tempo dei mostri che abitano la nostra mente. La poesia che abbiamo messo in evidenza nella raccolta, difatti, si intitola Memory. Infinità di un attimo quasi surreale, dove ricordi pungenti si infrangono in inspiegabili specchi di memoria, la mia, che uccide e risana quella nuvola di poesia morta nel tempo. Io ho scelto una poesia anche da leggervi nel corpo della raccolta che scrive l'autore, che con la sua poesia vuole, sì, tanto parlare di sé certamente, dire quello che esce e che costruisce la sua fantasia, ma desidera anche e soprattutto trasmettere emozioni, dice, per sorprendere, intrigare e perfino per provocare il lettore. Io vi leggo dalla raccolta Fugaci riflessioni, la poesia Credo. Credo alle ombre, ai dubbi che vivono in me, alla stanca memoria e al suo dolce sapore. Credo al vento, al suo caldo conforto, come credo alle forme le più grandi e compatte. Credo nei giovani, nei loro timori e le loro ambizioni. Credo nel mare, nel tenero, eterno sussurro delle onde e nel sole, con la luce che cede. Credo all'amore, ma non al suo lieve richiamo. Scriverò sopra i muri il mio credo, l'amerò e vivrò per difenderlo. Credo che lo farò. Alla prossima settimana. To say.